La mia cucina era tutta un'altra cosa Sì, la tua cucina ammazzava la gente Spenta Sei stata un po' cattiva Rosy, non credi? Sei stata un po' cattiva Rosy Ma che allegra comitiva Innocenza Buticchi, non fai quella faccia Presto avrai compagnia Arriva un nuovo amico? Questo per dimostrarti che se butti per te un chiave di vetro si rompe Una scommessa è una scommessa, amico mio Ok, beh, ci si vede Neve, si ricordi del colloquio di domani? Sì, sì, certo, certo Sopporto Ah, ah, Bianca A me il prossimo tuo, come te stesso